Jam TV. There's a song that will linger forever in our ears. Whoa, hard times come again no more. La parlor music, la musica da salotto, era un'antica tradizione della cultura nordamericana. Si svolgeva appunto nei salotti della media borghesia degli stati, soprattutto del Nord America, e intorno appunto al 1800. Le canzoni e le esecuzioni che venivano fatte spesso poi si riflettevano in spartiti che hanno però lasciato il segno. Uno dei più grandi autori di parlor songs è stato indubbiamente Stephen Foster, l'autore tra gli altri di un brano, come dire, che ha fatto epoca come O Susanna. Ma un pezzo di Stephen Foster sembra veramente scritto l'altro ieri, adatto ai tempi che viviamo. Si chiama Hard Times Come Again No More, cioè tempi duri speriamo che non tornino più. Questa canzone, scritta appunto a metà dell'Ottocento, quindi più di 200 anni fa, oggi sembra davvero di straordinaria attualità, anche perché è stata cantata dai più grandi interpreti della canzone americana, da Bob Dylan a Johnny Cash, da Willie Nelson a Dolly Parton, ma anche dal grande Bruce Springsteen. Auguriamoci tutti dunque che, come canta il ritornello di questa canzone, questi tempi difficili non tornino mai più. It's the song of the tired and the weary.